Eravamo rimasti cos'è? Ha bisogno di far ammazzare qualcuno? Domandò lui con la bocca piena. Più o meno. Paga bene? Immagino di sì. Conosci qualcuno? Forse, dammi la lettera. Bell Pryor sorrise e bruciò la lettera. Conosceva perfettamente il laborio mentale del consorte. Ti dirò solo dove puoi trovare Lisa, tesoro, e tu manderai là il tuo uomo. Prendi pure con lui tutti gli accordi che vuoi circa il denaro, ma non voglio che tu ricatti una mia vecchia amica. Il consorte assentì con un cenno del capo e continuò a piangere. Dopo aver imboccato la lettera per Bell Pryor, Lisa aveva fatto 2 chiacchiere con Joe Aquila di Luna. Gli aveva detto che voleva sapere esattamente quali fossero le abitudini di Lot McGuire, se usciva spesso a cavallo nei dintorni, e in tal caso quale direzione prendeva di solito. 48 ore dopo, Joe Aquila di Luna riferì a Lisa che Lot McGuire usciva a cavallo tutti i giorni, di solito a metà mattina, ma che raramente andava nella stessa direzione 2 volte di fila. Stava fuori fin quasi a sera, aggiunse, ma nessuno aveva idea di ciò che facesse. Cioè, dal canto suo era convinto che vagasse senza meta. Lisa gli raccomandò di non dire a nessuno che lei l'aveva incaricato di indagare sulle abitudini di Lord McGuire. Sapeva di non doversi preoccupare di lui. Joe e Sally erano al suo servizio da parecchi anni e gli avevano dimostrato moltissime volte la loro fedeltà. Durante il periodo che seguì l'invio della lettera ad Abilene, Lisa vide Dan tutti i giorni. Di solito andava da lei nel tardo pomeriggio a bere un bicchiere, ma non frequentava il salone di sera. E cosa più importante per Lisa, non trascorse con lei una sola notte. Questo non fece certo aumentare la simpatia di Lisa nei confronti di Lot McGuire. Lot andava ogni sera nel suo salone. A volte giocava d'azzardo, altrimenti si sedeva semplicemente a bere qualche bicchiere e poi se ne andava. Sembrava in osservazione, in attesa dell'occasione buona. Lui e Lisa non si parlavano, neanche per scambiarsi i soliti saluti che lei aveva l'abitudine di rivolgere ai clienti. Passarono 2 settimane prima che arrivasse l'uomo di Abilene. Giunse a metà serata. Elisa era in ufficio a rivedere certi conti quando Ada, il barista, bussò alla sua porta. C'è giù un uomo che chiede di là. Chi è? Non mi ha detto il suo nome, Lisa. Ha detto solo che lo manda un amico di Abilene. Va bene, Ed, fallo salire. Ed, sorpreso, ribatté. Vuole sparare di quassù? Beh, perché no? C'è qualcosa che non va? Mi sembra un tipo un po' rozzo. Non preoccuparti, Ed, so badare a me stesso. Ed si strinse nelle spalle. È lei che comanda, Lisa. Qualche minuto dopo introdusse lo sconosciuto e uscì di nuovo. Lisa osservò l'uomo in piedi davanti alla scrivania, poi ne distolse lo sguardo. Non tanto perché ci fosse in lui qualcosa che la infastidisse, ma perché sentiva un profondo desiderio istintivo di essere il più lontano possibile. Era un uomo di media altezza, con una barbetta ispida. I suoi abiti erano una specie di orribile parodia dell'abbigliamento di uno zerbinato di città. E in più erano spigozzati e macchiati indelebilmente dai resti di molti pasti. Ma questi erano solo dei particolari, la cosa veramente notevole erano gli occhi. Lisa non ricordava di averne mai visti di così scialbi e inespressivi, se non nei morti. Non c'era assolutamente vita negli occhi di quell'uomo.
e la loro opacità indicava l'assoluta mancanza di senso morale. Lisa si costrinse a guardare e a domandargli. Dice che la manda a Belpraio di Abilene. L'uomo ghignò, gli mancavano quasi tutti i denti e i pochi che gli restavano erano neri e collosi. Quando sorrideva l'effetto era ancora più grottesco perché i suoi occhi non cambiavano espressione. Non ho fatto nomi, signora. Qual è il suo? Non vede nessuna ragione per dirglielo, signora. Quel suo amico di Abilene le ha detto di che lavoro si tratta. Me ne ha dato un'idea approssimativa. Chi è questo suo amico? Niente il nome, ho detto. Va bene, ecco che cosa voglio. Lisa spiegò chi era Lot McGuire, dove lo si poteva trovare e quali erano le sue abitudini. L'uomo parve capire tutto abbastanza in fretta. Quando Lisa ebbe finito, lui annui e disse: sceglierò un posto adatto e poi, quando prenderà quella direzione, gli girerò di fronte impedendogli ogni via di scampo. Bene, allora questo è tutto, concluse Lisa alzandosi. Non proprio, signora. Non avevamo parlato di soldi. Conto di ricevere $300 per un lavoro del genere. Lisa si era sentita sempre più sporca, dentro, a mano che parlava con quell'uomo. A questo punto stava per rinunciare a tutto quanto, poi si sentì rafforzare la convinzione che sarebbe accaduto qualcosa di molto peggio se non si fosse sbarazzata di Lot McGuire. Non ebbe la forza di mercanteggiare e accettò il prezzo richiesto pur sapendo che era più di quanto lui si aspettasse di ottenere. L'uomo voleva subito l'intera somma, ma Lisa gliene diede solo la metà, promettendo il resto a lavoro compiuto. Con uno sforzo domandò: quando pensa? L'uomo sorrise, uno smarro terribile e inespressivo, e rispose: ci vorranno un paio di giorni, signora, non appena avrò studiato la configurazione del terreno. Si ficcò in testa il cappello vecchio e bisunto, chinò il capo in segno di salute e uscì. Dopo che se ne fu andata, Lisa rimase seduta per parecchi minuti senza muoversi. In vita sua aveva fatto un sacco di cose di cui non andava particolarmente fiera, ma non ricordava di essersi mai vergognata come in quel momento. Pensò a Dan Blaine e, sebbene si fosse augurato di vederla apparire durante la sera, ora sperò il contrario. Non si sentiva abbastanza pulita per stargli accanto quella sera, anzi si sentiva tanto sporca da non desiderare il contatto con nessun essere umano. Quando Ed entrò, qualche minuto dopo, la trovò ancora seduta alla scrivania con lo sguardo perso nel vuoto. Che cosa vuoi, Ed? Ho visto quel tizio andarsene e ho pensato che era meglio salire a vedere se lei stava bene. Sto bene, Ed. Ma che diavolo era, Lisa? Al mondo ce n'è di tutti i tipi, credo. Ma che mi venga un colpo se ricordo di aver mai visto un demonio dall'aspetto più sbargevole di quello. Era solo un vagabondo che mi ha chiesto un piccolo aiuto. Mi ha raccontato che conosce una mia vecchia amica da Bilene, è innocuo. Beh, non ne aveva certo l'aria. Chiudi tu il locale, per favore. Ho un terribile mal di testa e penso che andrà subito a dormire. Stavo proprio per dire che non ha un bel aspetto. Certo, Lisa, vado a chiuderò io. Grazie. Lisa uscì nel corridoio e raggiunse la sua camera, dove si spallò lentamente e andò a letto. Dopo aver spento la lampada rimase a lungo sveglia al buio. Stai andando male, Lisa Denton, si disse. Male, male, male. Neanche il suo orgoglio reggeva più dopo quello che aveva fatto. Si sentiva spregevole, volgare, grigia e sola. Non sei altro che una vecchia prostituta distrutta, si disse, soltanto una vecchia prostituta distrutta. Alla fine cadde in un sonno agitato, durante il quale continuò a voltarsi e rivoltarsi nel grande letto, doppio, imboccando ogni tanto il nome di Daniel Blaine.